Su ogni cosa, sui paesaggi d'acqua e di campagna, sulle cose e sul destino degli uomini, ecco allora la danza eterna delle stagioni, con i suoi colori che vogliono far dimenticare il fluire del tempo e dell'acqua, che sono anche il fluire inesorabile della vita. Ecco le luci incantate che distolgono gli uomini dalle loro angosce quotidiane e li inducono a comporre rime e a cantare la delicata bellezza dell'acqua che non ha età e che perennemente rinnova la sua immagine con i riflessi del mondo che l'avvolge. Ecco i gioielli minuscoli fabbricati dalla vita selvatica che le stagioni trascinano a impreziosire la sua danza, perché a volte basta una piccola cavalletta posata su un papavero per rendere più luminosa e viva la primavera. Ma il fluire delle stagioni segue i suoi ritmi, scanditi dalle lune, e affascina l'idea di poter viaggiare sulle loro ali attraverso i momenti che ne rendono magico il passaggio, come le nebbie fitte d'autunno che spengono le luci e i colori dell'acqua e avvolgono ogni cosa nel silenzio. E ancora nel tardo autunno, la luce ritrovata di una campagna svuotata dagli abiti invadenti del fogliame estivo e aperta al passaggio dei venti di bora e di tramontana che presto l'inverno trascinerà sulla pianura. E dopo l'autunno, l'inverno, con i suoi arabeschi di brina che decorano le erbe umidi delle capezzaglie e che disegnano filigrane nei grovigli d'erbe palustri. E poi le piogge insistenti e la prima neve di dicembre, con la campagna inzuppata che dorme un sonno gelido, da cui in certi giorni senza luce sembra non avere speranza di ridestarsi. E la stessa campagna, vestita di un effimero abito nuziale di neve che trasfigura la cupa opacità della terra nuda e delle stoppie in candore e le querce scheletriche in maestose sculture decorate da profili d'argento. Poi giunge il soffio di luce delicata della primavera che scivola leggera sulle sponde dei fossi e restituisce il colore della vita all'acqua. Tornano a rinverdire le sponde con le erbe palustri che oscillano accarezzate dalla corrente. A maggio la primavera galoppa e le acque correnti sono fertili giardini sommersi. Alla sommità degli argini i papaveri s'affacciano per specchiarsi e nell'aria tiepida già s'annuncia il profumo dell'estate. Ed eccola infine, la stagione del rigoglio vegetativo, delle chiome spumeggianti di salice protese sull'acqua, delle notti brevi e pervase da profumi e da musiche misteriose, delle visioni speculari che trasformano la statica immagine del paesaggio di sponda in tremule tavolozze di verde. Le isole di foresta nei laghi di cava debordano di verde intricato, su cui galleggiano i grandi nidi degli aironi cenerini e si rincorrono gli insistenti richiami delle giovani netticore e delle garzette. È così che il ciclo delle stagioni si chiude, con gli sferici profili dei salici che si protendono sull'acqua dei fiumi vivaci, quasi a proteggerli dalla luce del sole, facendo dono di ombra generosa e di grovigli intricati di rami per i nidi degli usignoli di fiume. Ma le acque limpide continuano a scorrere nelle campagne antiche dei territori di confine, a lambire le ruote dei mulini e le mura delle abbazie, come una leggenda destinata a non estinguersi mai e a rinnovare, stagione dopo stagione, il prodigio dell'anello delle acque lucenti.